L'intera provincia è colorata da stelle filanti, coriandoli e i sorrisi di centinaia di bambini che hanno affollato le piazze e i parchi del Piacentino. In attesa dell'arrivo dei carri della Zobia di Fiorenzuola, bloccati dal maltempo dello scorso fine settimana, grandi feste a Carpaneto, Gropparello e Rivergaro. In Valvezzeno ha compiuto 116 anni la tradizionale accensione del falò alla Chiesa Vecchia, un evento che consente alla comunità di ritrovarsi attorno al grande fuoco in allegria tra vin brûlé, frittelle e cotechini cotti alla brace. Non era ancora stato acceso il grande fuoco, simbolo del martedì grasso gropparellese, quando a Rivergaro è andato in scena il secondo appuntamento, promosso dalla Proloco Traballando. Attività di animazione, giochi gonfiabili e munizioni indefinite di coriandoli a disposizione dei più piccoli. E chi di loro non aveva un costume ha potuto approfittare del fidato truccabilli di quartiere. Che sia falò, parata di carri o giochi di una volta, il carnevale nella nostra provincia non passa mai di moda.